Una gana per sposa. Un giorno, poco prima dell'alba, un bel giovane passando nelle vicinanze di un torrente scorse tra le pareti rocciose di una forra una figura bianca immersa nella nebbia. Incuriosito, decise di fermarsi per osservarla. Era una giovane donna dai capelli chiari, lunghi fino alla schiena, e amagliato dalla sua bellezza la chiamò e lei gli andò incontro, con il volto chinato verso il basso. «Quanto siete bella!» esclamò lui. Lei invece restò in silenzio, ma si fermò con lui per qualche istante. «Tornerò qui ogni giorno al crepuscolo per incontrarvi ancora», disse lui. E così i due presero a vedersi ogni mattina avvolti nella nebbia. «Mi vuoi sposare?» le chiese il giovane un giorno. «Sì», rispose lei, ma aggiunse: «C'è una condizione però. Devi promettermi che non mi seguirai mai quando uscirò nelle notti di pioggia. Te lo prometto!» E così si sposarono e andarono a vivere in una bella casa grande. Per molto tempo lui mantenne la parola e non la seguì mai quando lei si allontanava nell'oscurità, finché una notte si inquietò, chiedendosi cosa mai facesse sua moglie fuori con quel brutto tempo. Ruppe la promessa e andò a cercarla e la vide da lontano tra gli alberi e di nascosto cominciò a seguirla mentre lei scendeva nella forra del torrente e si sedeva su un grande masso come in attesa di qualcuno. Pochi istanti dopo una moltitudine di salamandre si avvicinò alla donna che teneva la testa bassa e sconvolto da quella visione l'uomo non riuscì più a trattenersi e gridò: «Moglie mia, ma cosa fai laggiù?» La donna ebbe un sussulto, si voltò verso di lui, con il viso tramutato in quello di una salamandra, e l'uomo non riuscì a proferire parola. «Addio, marito mio, è giunto il tempo di tornare dalle mie sorelle», e lo salutò. L'uomo era immobile, attonito. Da allora lui tornò ogni giorno nel luogo magico in cui si erano incontrati la prima volta, aspettandola e chiamandola, ma invano. Lui però non era del tutto solo. La sera, quando rientrava a casa dopo il lavoro, trovava la tavola apparecchiata, il cibo pronto, i vestiti lavati e la casa in ordine. La notte sognava la moglie, immersa nella nebbia, quasi a confessargli che era lei a occuparsi delle faccende di casa. Sua moglie era una gana buona. Era stato lui a sbagliare, non rispettando la sua volontà di essere lasciata sola con le sue sorelle nelle notti di pioggia.